L'accordo di do minore va suonato dalla quarta corda fino alla prima. Indice, prima corda, terzo tasto. Medio, anulare e mignolo andranno a formare la posizione della minore. Medio, seconda corda, quarto tasto, mignolo, terza corda, quinto tasto, anulare, quarta corda, quinto tasto. Dalla quarta alla prima. Possiamo poi aggiungere un barret di quinta, quindi dalla quinta corda fino alla prima. L'accordo di do minore è uguale all'accordo di si minore.